Se noi tocchiamo questi punti... Ecco fatto. Mamma mia. Ah, che bella, visto? Impressione. Sì, sì. Sei molto sensibile, questa è una cosa buona. Sì, infatti succede spessissimo. Se io chiedo a Denise di inghiottire, perfetta. Flashback. Momento. Qui c'è un'evidente situazione di disagio, no? Allora Denise, controlliamo il movimento del tuo collo che, come puoi ben vedere, non arriva fino alla fine. Il naso dovrebbe arrivare alla spalla, a me ne arriva diciamo al 70%. Giriamo a sinistra e qui pure insomma diciamo che arriva un buon 80% ma non al 100%. Denise porta l'apparecchio, se la guardiamo posteriormente possiamo subito notare le scapole alate, scapulum anteriore, ed è molto interessante perché dal suo atteggiamento posturale, guardandola di lato, si può subito notare questo avanzamento del bacino in avanti, le ginocchia iperestese, i piedi che tendono verso il piatto, anche se in realtà non lo sono affatto, e appunto queste scapole alate che mi portano a pensare che ci sia qualche problematica più che altro legata alla disfunzione della lingua, ok? La disfunzione della lingua spesso avviene anche quando c'è una, si chiama seconda classe mandibolare, ovvero la retrusione mandibolare. Infatti tu porti l'apparecchio, giusto? Mi fai vedere questi denti? Esatto, la mandibola è molto retratta e questo porta delle problematiche. Infatti se io chiedo a Denise di inghiotti per favore, così ovviamente viene tutto facile, ma se io vado a tirare qui un pochino, inghiotti, viene molto più difficile, vero? La cosa che mi interessa è anche la cervicale, che è un po' bloccatina, soprattutto sulla C3, la terza vertebra cervicale. La terza vertebra cervicale è interessante perché è la zona dove si va ad inserire il rafe mediano, sarebbe diciamo la parte legamentosa poi della lingua, ok? Quindi da lì devi sapere che la lingua è una catena muscolare che arriva fino ai piedi. Ok? Quindi fino agli alluci e anche ai pollici, e ti prende tutta la parte centrale, ok? Quindi tu hai una retrazione che ti porta proprio, vedi, le scapole molto indietro, ok? E il bacino in avanti e poi tutto quello che già ho spiegato. Quindi io immagino che tu possa soffrire in questi tratti qui, nella parte alta della cervicale, nella parte diciamo si chiama cervico-dorsale, nella parte dorsolombare e nella parte finale della schiena. Ho ragione? Sì, sì. Soffri anche un po' di mal di testa ogni tanto? Non tanto. Non tanto, questo sei fortunata. Allora ti posso chiedere per piacere Denise di sederti qui, guarda al centro, bravissima. E fammi vedere, prima di andare a fare gli esami computerizzati, vorrei vedere un attimo delle cose. Mi mantieni le dita aperte? Non mi fare vincere, io cercherò di chiudere, non mi fare vincere, brava. Adesso chiudi un po' le dita, bravissima, e non mi fare vincere, io cercherò di aprirle. Ok. Spingi in basso, spingi in alto, e qui andiamo molto bene. Aspetta che giro, dammi le braccia, le mantieni così, spingi in alto, forte forte, ottimo, spingi anche di lato, meraviglioso. Fammi vedere un'altra cosa, qua sono più che certo che perderai la forza, spingi in basso con la testa. E infatti è così, ma perché? Perché, come spiego spesso nei miei video, perché molte persone ne soffrono, ci sono, guarda tu, delle problematiche, come ti dicevo, anche alla muscolatura mandibolare. Se noi tocchiamo questi punti, che come dico sempre sono i punti neurolinfatici dei muscoli della bocca, ok? È come se in questo momento li stessimo aiutando, va bene? Spingi in basso e i muscoli del collo si rinforzano subito, come puoi ben vedere, tipo magia. Allora mettiamo questo qua, e al solito li tratterò subito dopo, perché voglio vedere una cosa adesso, perché troveremo sicuramente nel programma di palpazione computerizzata tutta questa muscolatura tesa, ok? Vieni pure, guarda su questa pedana per favore Denise. Sì, grazie, guarda lo schermo, bravissima. Perché attacco tutto. Ok. Quindi
abbastanza grande, anzi. Ecco fatto. Come puoi ben vedere, c'è come la tendenza, se ci fai caso, vedi, sembra come una curva. È normale perché quando si ha la deglutizione atipica hai più difficoltà a toccare con la lingua il palato, ok? Quando la lingua sta a riposo, quando parli, ok? E purtroppo questa è una delle varie cose che possono portare anche a degli atteggiamenti scoliotici. Sono stati fatti anche proprio degli studi in Giappone molto interessanti, nella scuola di posturologia del Giappone, dove hanno notato che togliendo alle scimmie, povere scimmie, la lingua sul palato gli veniva la scoliosi, ok? What? È una delle varie possibilità. In questo caso sicuramente anche a te come tantissimi altri sta succedendo. La cosa che mi interessa, guarda, vedi che avevo ragione, c'è molta tensione sulla zona del collo, va bene? In realtà di tensione un po' anche in altre parti, un po' ovunque, va bene? Ma lo possiamo sistemare, è più abbastanza normale perché quando c'è la deglutizione atipica la sua catena muscolare, che si chiama anteromediale, che è quella davanti, ok? È molto debole, ok? E di conseguenza quella posteriore, che è quella che poi noi stiamo andando a testare, si dice in ipertono, non ha un controllo, è molto tesa, ok? Quindi ti faccio vedere, guarda, hai diciamo, il livello di stress della colonna, 224, non è tantissimo, diciamo è medio, sei giovanissima, è super in forma, non è un problema, però possiamo anche arrivare tra gli 80 e i 120, magari che sarebbe meglio, va bene? Ora ti rifaccio mettere seduto un secondo che stimoliamo i nostri punti. Bravissimo, mettiti seduta, scusa un po', fanno un po' male ma affindi bene, un secondo. Qualche secondo e già subito, guarda, giù la testa, spingi in basso, è fortissima, vedi, manca a dirlo, pancia in su per piacere, Ok. qui, super, ok, questa era la buona posizione, sei comoda? Sì, sì. Molto bene. Devi sapere che la catena muscolare si chiama posteriore, ma parte in realtà da davanti, parte da qua, ok? E prende tutta la fascia della testa fino ad arrivare dietro fino alla fascia plantare, o quindi sotto i piedi, va bene? E sarà oggi anche una delle parti, visto che tu ce l'hai così in tensione, che tratteremo molto bene, va bene? Ti capita la mattina ogni tanto di avere del formicolio alle mani? Sì, poi alle braccia. Alle braccia, alle mani, sì, infatti, perché quando
hai questi muscoli deboli, no? Che sono deboli a causa del fatto che stringi tanto i denti di notte, ok? Sì, infatti era un problema. Lo immagino. Cosa succede? Che i muscoli antagonisti, che sono quelli latero-posteriori, vanno a schiacciare, no, i nervi che poi vanno alle mani, no? E quindi tu quando stai in certe posizioni, soprattutto la mattina a letto, se leggi, stai al cellulare, ti possono formicolare. Sì, sì, infatti succede spessissimo. Spessissimo, hai ragione. Vedi qua come fa male? Sì. E qua pure ma di meno. Sì, sì, esatto. Qua molto di più. Lo andiamo a sbloccare, ok? Ok. Ti chiedo per piacere un attimo un pochino di collaborazione. Devi portare la lingua da dentro la bocca, ok? Verso la guancia sinistra. Ok, quindi Spingi contro il mio dito qua. Esatto, va bene. Adesso con la testa spingi invece ruotando verso destra, quindi la lingua a sinistra, la testa spingi verso il mio dito, vai, 1, spingi, già è andata, vedi? Spingi con la lingua, ora di qua spingi, 1, 2, 3, lascia tutto, anche la lingua, ecco fatto. Mamma mia, Ah, che bella, visto? Adesso qua non fa più male però, è vero. Morbida. Qua per favore la lingua a destra, stessa cosa. Spingi a sinistra con la bocca, con la mandibola, vai, spingi. Esatto, ruota, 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 al contrario, verso di qua, bravo. 1, 2, 3, lascia tutto. Ecco fatto. Hai visto? E adesso non fa male niente. Avanti. Impressione. Sì, sì. Questa è una cosa che fa più paura, ma anche che fa meglio, fa stare meglio. Lavorerò molto il diaframma perché il diaframma fa parte insomma dell'area di sofferenza, ok? Non fa proprio parte della stessa catena muscolare, ok? Perché fa parte di una catena più profonda, ma fa parte di tutto quel tratto che poi alla fine ci porta ad avere delle chiusure in avanti. Un pochino così. Poggia pure i piedi. Stesi, Sì, sì, così. No, anche flessi, guarda. Mi dai per favore solo questo braccio, questo no per favore. Dritto dritto, spingi forte verso di là. Molto bene. Adesso per favore prendi aria e trattienila dentro, ok? È un test del diaframma. Trattieni l'aria e spingi forte verso di là. Come puoi ben vedere non c'è nessuna forza, va bene? Perché? Perché chiaramente è molto in difficoltà questo diaframma. Allora io eseguirò qui, aspetta che accendo la luce infrarossi nel frattempo, eccola là, non so se si vede. Questi sono i punti neurolinfatici del diaframma. Adesso un attimo li stimoliamo come per i denti. E ti faccio vedere come in 2 secondi ritorna tutto forte. Va bene. Il respiro migliorerà anche tanto. Fatto. Guarda, respira di nuovo, trattieni l'aria, spingi in alto e non cede più, vedi? Adesso ti chiedo un attimo di stenderli, sì, qui, bravissima. E vediamo se c'è una dismetria degli arti inferiori, quindi se un arto è più corto dell'altro, per piacere. Ok, allora sei perfetta, non hai nessun tipo di dismetria, sei proprio 0%, ottimo, devo dire, fantastico. E ti faccio venire a pancia in giù, grazie. Perfetto. Sì, il viso lì, queste le metti, guarda qua che c'è il poggio braccio, va bene? Allora, per aiutarti
per le tensioni che hai nelle spalle, ti chiedo di venire, guarda, ho cambiato idea, metti le braccia sotto la pancia, tutte e due, grazie, le mani sotto la pancia, rilassa completamente i gomiti, facciamo una cosa ancora più divertente. Solleva le spalle per favore, grazie, giù e riposa, bravissima. Questa è una bellissima posizione, è un'antica tecnica chiropratica, semplicemente posizionare i cunei sotto le spalle in questo modo, in modo tale da rilassare automaticamente la muscolatura posteriore, aiuta molto quando ci sono i bruciori, ok? Questi fastidiosi bruciori alle spalle, ai trapezi. Bene, ti lascerò in questa posizione perché nel frattempo andrò a lavorare tutta la tua fascia plantare. Questa posizione nel frattempo automaticamente aiuterà proprio per decontrarre questi muscoli già da soli, dopo che tra l'altro li abbiamo pure lavorati. Allora, uno qui. Fanno male? Qui fa male? Questo riscalda, è molto piacevole. Cominci a sentire il calore? Questa è l'area delle spalle, nella riflessologia, ti farà male, vedi? La senti un po'? Sì. Qui soprattutto, vero? Sì. Cervicale, spalle, vedi un po'? Sì, sì. Senti le tue cervicali in questo momento? Senti che si rilassano i muscoli, questo intendo? Sì. Bene, bene. Sei molto sensibile, questa è una cosa buona. Qui è uguale? Fa male? Ottimo.
Qui abbiamo la curva da correggere. Visualize the sculpture within. Then, gently. Tu devi sapere che mi hanno chiamato il Tony Stark dell'osteopatia, della chiropratica. I am Iron Man. Adesso mi chiameranno dopo questo il Michelangelo della chiropratica, va bene? Fa un respiro, butta l'aria. Ecco fatto. Allora, morbida, stai morbida, non succede niente, un piccolo clic, morbida. Ecco fatto, bravissimo. Morbida, ecco fatto, avanti. Possiamo togliere questi, attenzione, ti faccio venire cortesemente sul fianco sinistro, quindi verso di me. Sul mio? Fianco, guarda, verso. Giù, molto bene. 1, per favore 2, così. Morbida. Non mi aiutare, non faccio tutto io. Eccolo là. Questo lo tieni qua cortesemente. Morbida. Molto bene. Posizioniamoci dall'altro lato. Sì, sempre. Mettiti dall'altro lato per piacere, fai il giro. Ok. Non mi aiutare, tieniti qua, morbida, pancia in su, bravissimo, abbracciati così, guarda, così, bravo, morbida, andiamo anche qui, fai un respirone. Ok, sì, questo è molto strano, però adesso sarai tutta un'altra persona. Fai il libero. Piega la gamba. Molto bene, ti testerò adesso la catena muscolare che so già potrebbe essere debole, che è quella linguale. Ti devo chiedere la cortesia di sollevare la gamba, ok? Guarda, ti faccio vedere, spingi in alto, forte, ok? L'altro muscolo che testerò, spingi in alto, adesso spingi, in alto? sì, verso di qua, è forte, ma se li testiamo insieme, quindi testiamo la catena muscolare, spingi in alto tutte e due, e sono super deboli, ok? Niente di più, niente di meno. Vediamo anche l'altra, mantieni la testa, spingi tutte e due, questa pure super debole, ma era chiaro perché ti ho già rivelato, no, che il problema sta lì. Mantieni la gamba e la testa così, 1, 2, 3,
4, 5 e adesso spingi, miracolosamente è ritornata fortissimo, vedi? Stessa cosa, mantieni qua, 1, 2, 3, 4, 5, spingi in alto, super. E adesso direi che non abbiamo più scuse. Vieni in piedi, attenzione, gli addominali ci sono, girati verso di là e vediamo se la testa adesso gira correttamente, direi che sei un gufo. Una gufa. Perfetta, assolutamente, sono migliorate molto anche le curve, sono contento. Guarda, è stato un vero piacere, come è stato il trattamento? Ti sei ritrovata bene? Sì, piacevolissimo. Molto bene, ti sentirai subito molto meglio, andrà sempre meglio nel corso dei giorni, va bene? Va Grazie bene. per aver scelto il mio studio e alla Grazie a prossima. lei. Arrivederci.